musica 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 posso lavorare domanzi e domani penso magari un po' di riposo a me vieni da me i regali i sordi presenza di rumori squittiti larve e rumori di adulti intervenire immediatamente musica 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 si si abbiamo un salone grande si facciamo bed and breakfast e facciamo bed and breakfast musica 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 però a noi che siamo una vita dentro l'acqua non ci interpellano mai non importa mai nessuno vero le? che dici le? va bene così? panama avanti che ci voglio musica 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 musica